Il Partito Democratico avrebbe fatto un patto per spingere Lombardo ad accelerare le dimissioni da governatore della Sicilia. L'area più ostile al presidente della regione chiede che la data delle elezioni venga indicata ufficialmente già il 24 aprile, quando all'Ars ci sarà la seduta straordinaria sulla vicenda giudiziaria. È una posizione su cui convergono ormai anche le correnti più favorevoli all'intesa con l'MPA, a cominciare da quella che fa capo a Francantonio Genovese. La prima mossa l'ha fatta l'area che fa capo a Mirello Crisafulli, Bernardo Mattarella ed Enzo Bianco. Al termine di un incontro a Enna è stato deciso di chiedere che Lombardo annunci la data delle elezioni durante la seduta del 24 aprile. Per Mattarella e Crisafulli le dimissioni sono inevitabili e doverose sia per salvaguardia delle istituzioni sia per consentire l'apertura di una nuova stagione non aggravata da inquietanti ipoteche. L'area storicamente più ostile a Lombardo anticipa che in mancanza di una data certa, il PD in modo unitario dovrà assumere un'iniziativa forte e il ritiro del sostegno che farebbe cadere Lombardo. Ciò però non esclude per Mattarella e Crisafulli che in vista delle elezioni si possa poi costruire una coalizione con centrosinistra e forze moderate e autonomiste. Con questo spirito, pertanto, si propone una giornata di mobilitazione a Palermo per il 30 aprile, anniversario dell'assassinio mafioso di Pio La Torre e Rosario Di Salvo. Lombardo non ha ancora sciolto la riserva sulla data, ha detto solo che lascerà un minuto prima della decisione del GUP sul rinvio a giudizio chiesto dalla Procura per concorso esterno. I partiti sono ormai proiettati verso le elezioni anticipate fra fine ottobre, probabilmente il 21, o al massimo i primi di novembre. Il presidente dell'Ars, Francesco Cascio, afferma è probabile il voto in autunno, ma ormai più che chiedersi cosa farà Lombardo, bisognerebbe chiedere cosa faranno i suoi alleati. Dopo le amministrative si discuterà la mozione di sfiducia a Lombardo, conclude Francesco Cascio.